allegra che cerca casa piccolina questi sono i figli di mamma me allegra mangia loro allattano questo piccolino non sta bene abbiamo fatto la fleb speriamo che ce la faccio qui ci abbiamo i piccoli cascolini vero siete i cascolini voi eh cascolina monella cascolina samba e rumba questi due bianchi e grigi cercano casa bimbi luna sole stella bimbi avete fatto la pappa ciao amore e qui ci abbiamo principessa e sui piccolini april questo piccolino adottato è lì che cerca casa fatta la pepina e qua c'è una parte dei cartoni un po' di ferie un po' di ferie un po' di ferie un po' di ferie